Un saluto amici della Lega Calcio a 8, benvenuti allo Stella Azzurra, dove l'ultima gara in programma per questa sesta giornata di Serie A è Pizza Boom contro Eurobet. Pallone gestito da Sterbini, Sterbini dentro, pallone verso D'Anversa, D'Anversa serve Dovidio, Dovidio grandissimo inserimento, poi si sposta il pallone sul sinistro, battuto Merciaro, 1-0 Eurobet, sinistro all'incrocio dei pali di Simone Dovidio. Tornelli riceve il pallone, alza la testa, vede Montepaone libero, lo scambio con Cecati, Montepaone ce l'ha sul destro, se la sposta sul sinistro, poi va a giro, l'1-1 del Pizza Boom, un gol bellissimo del neoacquisto Montepaone che riporta in equilibrio il match. Il calcio d'angolo, pallone teso dentro, arriva D'Anversa, 2-1 Eurobet, il Bomber si fa trovare pronto all'appuntamento con il gol e porta in avanti i suoi. Il lancio lungo a cercare la testa di Rossi, ma arriva la deviazione sfortunata di Stefano Carboni che beffa Caperchi in uscita e fa 2-2 qui allo Stella Azzurra. De Marco ruba il pallone e si profila un 2 contro 2 per l'Eurobet, pallone allargato verso D'Anversa, D'Anversa, gran parata di Merciaro. Il calcio d'angolo dentro di Dovidio, il pallone giunge a D'Anversa con il palo, sfortunato qui il numero 99 dell'Eurobet. Il pallone dentro, Giannini pensa al tiro, lo prova, il mancino, pallone che lambisce il palo. Pallone dentro, Cecati, perde però il pallone, lo riconquista Dovidio, Merciaro in uscita ed è il 3-2 dell'Eurobet, doppietta del numero 11 Simone Dovidio che punisce un errore di Patrizio Cecati. Dovidio riceve il pallone, il mancino, pallone alto. E sulla conclusione del numero 11, vero mattatore della serata, finisce il match. L'Eurobet batte il Pizza Boom 3-2, i rosanero si aggiudicano così la partita degli ex. Sicuramente una partita bella, ritmi alti. Sono una grande squadra perché comunque contro di noi poi avevamo un po' di ex e quindi era una partita importante. Hanno dato il massimo anche noi, si è risolta per un errore, come c'è stato il nostro pareggio per un errore, il calciotto è così, comunque loro complimenti, hanno vinto. Primo round, andata, ci vediamo al ritorno. Importante, noi ci tenevamo tanto a fare bene, purtroppo Garofalo era infortunato, la Rosa infortunato, avevamo un po' di assenze importanti, Santi, però alla fine la squadra che c'è in campo è stata determinata, concentrata e credo che alla fine abbiamo meritato la vittoria.